come non cantare la tua beatitudine? A te, figlio della nostra terra, umile fiore del nostro giardino, che ricco della sola fede hai saputo guardare oltre il buio di questa notte dell'umanità. Di fronte a un mondo che cambiava, hai scelto profeticamente di restare te stesso, mentre i rumori del mondo esaltavano la ricchezza e il potere. Tu hai scelto di essere mite e povero di cuore, facendo dell'umiltà la tua corazza. Non hai cercato consolazione nelle illusioni, ma hai saputo guardare al dolore e alla prova con l'occhio vigile della fede, invitando il tuo popolo alla concordia e alla pace, perché tu eri figlio della pace. Cuore innocente e puro, pur leggendo la malizia della corruzione dei grandi, volesti restare piccolo e hai preferito la fame e la sete della giustizia piuttosto che la ricchezza dell'iniquità. Perseguitato, calpestato, calunniato, hai saputo sorridere alla vita e seppure sanguinava il tuo cuore, hai saputo perdonare fino all'eroismo. E con la serenità dei giusti, preso per mano dalla tua mamma santa, hai abbracciato sorella morte. E così, beato, sei entrato nel regno della luce. Ed oggi sei tu per noi, faro di speranza, ricordando le tue profetiche parole, frutto della fede. Non sono eterne le usurpazioni, le iniquità avranno fine, e seppure insieme abbiamo patito ingiustizie e offese, insieme risorgeremo nella verità.